5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, Albieri tornante destro, per sinistra 4, in destra 5 due volte, il secondo chiude, in sinistra 5 lascia, per sinistra 3 più, va giù, 20, sinistra 4 tieni, in destra 4 lascia, per cartello destra 5, in sinistra 5 lascia, per ritarda, destra sinistra 3 più, sinistra 3 più, per destra 4, in sinistra 4, 20, Albieri tornante sinistro, in destra 5, diventa 4, per destra 5, Luca tieni, in sinistra 5, in ritarda, destra 5, subito sinistra 3, per sinistra 5, 20, Albieri tornante destro, in sinistra 4, 20, al cartello destra 5, 20, e sinistra 4 lascia, per ritarda, sinistra 4, per destra 4, subito ritarda, volto, sinistra 3, veloce, per destra 5 due volte, per cartello, per cartello destra, e subito frena, destra 2, per ritarda, sinistra 2, per destra 5, 20, 6 a sinistra, al cartello, ritarda, destra 3, lunga, diventa a destra 4, qua, diventa a destra 4, in sinistra 5, lunga, 20, al cartello, acceno destro, e subito ritarda, sinistra 2, lunga, in destra 5, per sinistra 5, in destra 4, stai a destra, per sinistra 3, in sinistra 2, per, destra 2, chiude, bene qua, per sinistra 6, in destra 5, per sinistra 6, destra 6, subito, sinistra 6, per, alle alle, sacrifica, sinistra 5, occhio qua, per, a cartello destra 5, in sacrifica, acceno sinistro, in bivio, destra 4, chiude, tieni, in ritarda, sinistra 4, lunga, lascia, per sinistra 5, in destra 4, veloce, continua 5, bene qua, per destra, in molta attenzione, sinistra 4, scompone, in destra 5, secca, per destra 5, in sinistra 5, lunga tieni, 20, sinistri, destra 5, due volte, veloce, alle alle, per sinistra 2, va giù, 50, sinistri, ai rail, destra 2, chiude, vede la staccata qui, per sinistra 5, per destra 4, diventa 5, veloce, per, acceno destro, e subito, sinistra 2, 20, destra 3, più, tieni, 20, al cartello, ritarda, sinistra 4, taglia, tieni, in sacrifica, sinistra 5, subito, destra 2, in compressione, qua, vale, in destra 5, per sinistra 6, 20, destra 5, subito, sinistra 6, lascia, 100, alle alle, e chicane, entra a destra, bene la staccata, per destra 3, secca, occhio, ecco, ok, destra 3, secca, dopo il ponte, sinistra 3, sereno, per sacrifica, destra 4, secca, e subito, sinistra 4, tieni, in attenzione, destra 3, due volte, il secondo chiude, tieni, e subito, sinistra 3, per destra 4, tieni, per sinistra 5, tieni, in destra 4, e sinistra 4, e destra 4, per ritarda, sinistra 3, tieni, e subito, destra 3, apre 4, 20, ritarda poco, sinistra 3, in, alle case, sinistra, in destra 3, 20, destra 4, per arrail, destra 4, per sacrifica, destra 3, tieni, e subito, ritarda, sinistra 2, per accenno sinistro, in destra 4, secca, per sinistra 5, in sacrifica, destra, in sinistra 4, tieni, per destra 5, due volte, per sinistra 4, tieni, per sacrifica, destra 5, tieni, in sinistra 4, 4, in strettoia, treta, alla righiera, ritarda, sinistra 3, per sinistra, e destra 2, per sinistra, in destra 3, per sinistra 4, lascia, 30, sinistra, destra 5, secca, 20, viene qua, destra, destra, sinistra 5, 50, e attenzione, chicane, entra a sinistra, va giù, destra, in destra 5, in sinistra 5, subito, sacrifica, destra 4, più, 20, sinistra 5, forse taglia, per sinistra 2, lunga, continua 3, tieni, in destra 3, tieni, e subito, sinistra 2, e subito, tornante, destra, via, bravo, tornante, sinistro, in sinistra 5, per a rally, in posta, sinistra 4, per destra 4, 20, tornante, tornante, destra, via, per sinistra 4, due volte, secondo chiude, subito, tornante, sinistro, per ritarda, destra 4, 20, sacrifica, destra 5, subito, sinistra, 3, meno, 3, meno, treta, tornante, tornante, destra 5, 30, stai a destra, via, un pochino l'uscita, tornante, sinistro, 30, tornante, destra 5, 20, stai a destra 5, 20, stai a destra 5, tornante, sinistro, occhio, destra 5, per sinistra 5, subito, tornante, destro, per siora sinistra, subito, tornante, sinistro, per destra 5, per ritarda, destra 5, meno, per sinistra 5, subito, fine prova, in destra 5, due volte, 20, 9, 40, per siora sinistra, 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 per siora sinistra,